Amore mio, finalmente questo giorno è arrivato. Sono felicissima, sei l'uomo che ho sempre desiderato, non potevo chiedere di meglio. Ringrazio Dio per come ti ha messo davanti al mio cammino e ricordati che ti amo tantissimo e sei la mia vita. E' importante cercare e vedere i lati positivi. L'amore spera ogni cosa perché è rivolto verso il futuro. E' un amore destinato al fallimento. E' un amore. E' un amore. E' un amore. Mi sono innamorata. principalmente anche per questo, perché mi fa ridere. Gentile, sempre con tutti, buono. E' un uomo veramente da sposare. Sei quello che ho sempre desiderato, un uomo gentile, premuroso, attento, che mi tratta veramente come una regina e io mi ci sento una regina quanto è al mio fianco. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.